Hello, Twinkle! Twinkle, la stella è su nel cielo! Ma guarda! Una luce a forma di stella la sta chiamando da terra! Sono gli amici della foresta! Così Twinkle scende a terra! È ora di giocare con Twinkle! Cosa sta indicando, Orso? È un'altra stella! Oh, è una grande bolla! Guarda! La luce di Twinkle fa diventare la bolla di tutti i colori dell'arcobaleno! Non è bellissimo? Ora la bolla sta scendendo a terra! Bunny e Twinkle hanno trovato un modo per far volare di nuovo la bolla in aria! Oh, la bolla è scoppiata! Ma cos'è quella? Twinkle ha trovato un'altra bolla! Altre bolle! Sembra che le vogliano seguire! Tante! Tantissime bolle! Oh, è il vecchio gufo! Si sta facendo un bel bagno con la schiuma e fa un sacco di bolle! Giocare con le bolle è molto divertente! Ora il gufo sta facendo tante altre bolle per far giocare Twinkle, Orso e Bunny! Il vecchio gufo prima ha fatto le bolle, adesso fa piovere! Che momenti divertenti! Ma il sole sta sorgendo e la notte è quasi finita! È ora che le stelline e gli amici della foresta vadano a letto! Twinkle deve tornare su nel cielo! Ciao a tutti! Ciao Twinkle, sogni d'oro! Twinkle, la stella è su nel cielo! Ma guarda! Una luce a forma di stella la sta chiamando da terra! Sono gli amici della foresta! Così Twinkle scende a terra! È ora di giocare con Twinkle! Oggi è una giornata piovosa! La pioggia ha creato molte pozzanghere! Ops! Bunny è caduto in una grande pozzanghera! A quanto pare Bunny ha i piedi molto bagnati! Sono un paio di stivali da pioggia rossi! Ma a cosa servono? Wow! C'era molta acqua dentro a quello stivale da pioggia! Oh, guarda! La pioggia scivola fuori dallo stivale! Non sembra funzioni così! Ora prova a usarlo come ombrello! Ma non è abbastanza grande! Oh! Topina è venuta a trovare Twinkle, Orso e Bunny! Guarda! Topina indossa degli stivali da pioggia proprio come quelli che ha trovato Bunny! Ora Bunny e Topina indossano entrambi gli stivali da pioggia rossi! Sembra che Topina stia per bagnarsi i piedi come ha fatto Bunny! Oh, gli stivali da pioggia mantengono asciutti i piedi di Topina! Ecco a cosa servono! Gli stivali da pioggia rendono il gioco sotto la pioggia ancora più divertente! Che momenti divertenti! Ma il sole sta sorgendo e la notte è quasi finita! È ora che le stelline e gli amici della foresta vadano a letto! Twinkle deve tornare su nel cielo! Ciao a tutti! Ciao Twinkle, sogni d'oro! Ciao Twinkle e Bunny! Sembra proprio divertente! Oh wow! Guardate! C'è una bolla! Wow! Guarda quante bolle, Twinkle! Sono bellissime!
Oh no! Ne hai fatta scoppiare una, Twinkle! Vediamo quante ne riesci a scoppiare! Sei pronta? Conta con me! Uno! Due! Tre! Quattro! Cinque! Brava, Twinkle! Hai fatto scoppiare 5 bolle da sola! Aspetta un attimo! Dov'è Bunny? Oh no, Twinkle! Bunny è intrappolato! Dovrai salvarlo tu! Dovrai far scoppiare la bolla come hai fatto prima, per tirarlo fuori! Brava, Twinkle! Hai salvato Bunny! Ci vediamo presto! Ciao, Bunny! Ciao, Twinkle! Gli amici della foresta stanno giocando ad acchiapparella! Bunny sta scappando! Oh, guarda! Cos'è quello? Ha un aspetto divertente! Chissà cosa potrebbe essere! È una cosa che va colpita? Che suono divertente! Guarda! Possono vedere Twinkle attraverso il divertente oggetto! Il suo viso è tutto traballante! Ma che cos'è? Orso prova a sentirne l'odore! Profuma di fragola! Anche il sapore è quello della fragola! Ma non sembra una fragola! Twinkle ha un'idea! Lei sa chi può dire di cosa si tratta! Ewoo! Sono sicura che può aiutarci! Oh, è uno spuntino gustoso! Woo dice che quella cosa traballante si chiama gelatina! Ed è deliziosa! Chissà se Twinkle e i suoi amici vogliono assaggiarla! Il sole sta sorgendo! E la notte è quasi finita! È ora che le stelline e gli amici della foresta vadano a letto! Ciao a tutti! Buonanotte, Twinkle! Ciao, Twinkle! Cosa stai facendo? Stai facendo una buca. Vuoi coltivare dei fiori? Oh, è Sandy il gabbiano! Forse è venuta ad aiutarti. Non penso che dovresti mangiare i semi, Sandy. Così va meglio, Sandy. Così sei d'aiuto. Twinkle, stanno crescendo i fiori? Forse hanno bisogno di acqua? Oh, non sembra che pioverà. Brava, Sandy! Oh no! Hanno smesso di crescere! Pensi che abbiano bisogno di altra acqua? Allora di cosa hanno bisogno per crescere? Sì! Gli serve anche la luce del sole per crescere! Un fiore rosso! Non è carino?
Questo è giallo, proprio come te. Un fiore blu. Il blu è il mio colore preferito. Un adorabile fiore arancione. E infine un fiore viola. Bravissima! Hai fatto crescere dei bellissimi fiori colorati. Guardiamoli ancora. Rosso, giallo, blu, arancione, viola. È stata proprio una giornata divertente. Ciao Sandy! Ciao Twinkle! Ciao Twinkle! Oggi vuoi giocare con questi sassi? Vorresti metterli uno sopra l'altro per fare una torre? Brava Twinkle! La torre è bellissima! Contiamo quanti sassi ci sono? Contiamo! Uno, due, tre, quattro, cinque! Oh no! La torre è caduta! Non fa niente, la puoi costruire un'altra volta! Ottimo, Twinkle! Pensi di poter aggiungere un altro sasso? Sì! Hai messo il sasso rosso sopra il sasso verde! Cosa ne pensi di alzare ancora la torre aggiungendo il sasso arancione? Ottimo lavoro, Twinkle! Sembra sia rimasto ancora un sasso. Ed è del tuo colore preferito! Esatto! Il giallo! Riesci a mettere il sasso giallo in cima? Wow! La torre è magnifica! Brava! Ciao, Twinkle! Cos'hai lì? Oh, vuoi fare un disegno? Che bella idea! Cosa vuoi disegnare per primo? È il lago? È molto bello, Twinkle! Giusto! Il lago è blu. E poi? Bel lavoro, Twinkle! Il tronco dell'albero è marrone. Ma non è proprio così che dovrebbe essere. Manca qualcosa. Esatto! Le foglie dell'albero sono verdi. Così va molto meglio. Ma manca ancora qualcosa. Cosa potrebbe essere? Hai indovinato, Twinkle! È ovvio! Le mele sono rosse. Brava! Hai fatto un disegno. Cosa succede? Cosa c'è che non va, Twinkle? Oh, ho capito! Non hai potuto usare il tuo colore preferito, il giallo. Ma Twinkle, lo vedo qualcosa di giallo. Pensaci, Twinkle. Pensa a cosa c'è di giallo. Esatto, Twinkle. Tu sei gialla. Brava, Twinkle. Che bel disegno che hai fatto. Ciao, Twinkle. Ciao, Twinkle. Come va oggi? Cos'è quello, Twinkle? Senti anche tu questo rumore? Oh, no! Stai bene, Sandy? Credo stesse volando troppo veloce. Povera Sandy.
Aspetta! Ti è venuta un'idea, Twinkle? Cos'hai lì, Twinkle? Esatto! È una banana. Le banane sono gialle. Oh cielo! Mi sa che a Sandy non piacciono le banane. Twinkle, e adesso a cosa stai pensando? Un altro? Sai che frutto è? Sì, Twinkle, è un'arancia. Le arance sono arancioni. Non la trovi una cosa divertente? Che peccato! A Sandy non piacciono nemmeno le arance. Ritenta! Hai trovato altra frutta! Sai cos'è quella, Twinkle? Esatto, Twinkle! È uva! È viola! Oh cielo! A Sandy non piace nessuno dei frutti, vero? Cos'è questa? È caduta proprio dall'albero. Sai cos'è? Esatto, Twinkle! Una bella mela rossa! Ottimo! A Sandy piacciono le mele! La frutta fa molto bene, Twinkle, ed è anche deliziosa. Ciao, Twinkle! Ciao, Twinkle! Vuoi giocare in giardino oggi? Farai crescere delle verdure? Puoi iniziare scavando una buca. Oh! Ben fatto, Twinkle! E ora? I semi! Fantastico! Con un po' di pazienza, quei semi diventeranno presto delle verdure. Hai messo i semi nel terreno. Ora puoi coprirli con altra terra. Ottimo lavoro! E ora? Di cosa pensi abbiano bisogno i semi per crescere? Acqua! Fantastico! Ne vuoi versare un po' sulla terra? Brava! Ora i semi sono stati annaffiati. Pensi che forse uno dei tuoi amici possa aiutarti? Sì! Mr. Sun sarà di grande aiuto! La luce del sole è proprio ciò di cui hanno bisogno i semi per trasformarsi in verdure! Guarda, Twinkle! Guarda, Mr. Sun! Stanno spuntando delle foglioline! Delle foglie verdi! Adoro il colore verde! Twinkle! Prova a tirare le foglie. Con delicatezza. Puoi farcela. Un'adorabile carota arancione. Le carote sono molto gustose e sono anche sane. Le carote ti aiutano a diventare grande e forte. Non è fantastico? Ci siamo divertiti un sacco a piantare le carote. Ci sono serviti semi, acqua e sole. Ciao, ciao, Twinkle! Twinkle, la stella è su nel cielo. Ma guarda! Una luce a forma di stella la sta chiamando da terra. Sono gli amici della foresta. Così Twinkle scende a terra. È ora di giocare con Twinkle. Bunny e Orso hanno una cosa da mostrare a Twinkle. Chissà cos'è? È un cagnolino! Questo cagnolino è duro, non morbido. Che strano!
ha nessun odore. E non ha nessun sapore. Mi chiedo a cosa serva quel pulsante. Perché non lo premete per scoprirlo? Oh, è una luce notturna! Illumina la cameretta di notte! E guarda, cambia colore! Twinkle ha cambiato la luce da gialla a verde. Ora Orso l'ha fatta diventare blu. Rosa! Oh! Cos'è quella forma sul terreno? Ecco chi ci può aiutare! È il vecchio gufo saggio! Oh, ho capito! Le cose scure sul terreno sono ombre! Si creano quando ti trovi alla luce! Guarda, il vecchio gufo saggio sta creando un'ombra a forma di papera! Twinkle ha fatto un'ombra della tua forma, Bunny! L'ombra a forma di papera del gufo sta sbadigliando! Credo che anche il gufo stia sbadigliando. Quella luce è perfetta per dormire. Che momenti divertenti! Ma il sole sta sorgendo e la notte è quasi finita. È ora che le stelline e gli amici della foresta vadano a letto. Twinkle deve tornare su nel cielo. Ciao a tutti! Ciao Twinkle, sogni d'oro! Twinkle, la stellina, brilla in alto nel cielo. Ma guarda, c'è una luce a forma di stella che la sta chiamando da laggiù. Sono gli amici della foresta. Quindi Twinkle vola a terra. È ora di giocare con Twinkle. Bunny e Orso hanno qualcosa da mostrare a Twinkle. Chissà cos'è? Che oggetto strano! Forse è qualcosa da annusare? No! Forse è qualcosa da toccare o da schiacciare! Oh! Ha fatto Boing! È molto divertente! Guarda! Twinkle sta rimbalzando! Puoi usarlo per saltare molto in alto. Lo so! Si chiama trampolino! Oh no! Orso è grande e ha fatto rimbalzare via tutti! Bunny ha battuto la testa. Twinkle vuole assicurarsi che Bunny non sia ferito. Orso è preoccupato di aver fatto male al suo amico, Bunny. Ma Bunny sa che è stato un incidente e che Orso è molto dispiaciuto. È tutto ok. Bunny perdona Orso. Sa che non voleva fargli del male. Suppongo che non possano più giocare sul trampolino. A meno che... penso che Twinkle abbia un'idea. Ovviamente! Possono divertirsi saltellando sul trampolino, a patto che non sia troppo affollato. Devono solo fare a turno. Complimenti, ragazzi! Che esperienza divertente! Ma il sole sta per sorgere e la notte è quasi finita. È ora che le stelle e le creature della foresta vadano a letto. Twinkle deve risalire in cielo. Ciao a tutti! Ciao, Twinkle! Buonanotte! Bunny e il suo papà stanno guardando il bellissimo tramonto. Papà pensa che sia il momento perfetto per una canzone, quindi prende in mano la chitarra. La canzone del papà Bunny è molto bella. A Bunny e Twinkle piace ascoltarla. Wow! Twinkle ha creato 3 quadrati azzurri. Bunny pensa che i quadrati azzurri siano molto carini. Ottimo lavoro, Twinkle! Quando i quadrati vengono fatti scoppiare, si trasformano in polvere di stelle magica per volare. Bunny e papà stanno fluttuando in aria. È proprio divertente.
Twinkle e Bunny salutano Mr. Sun. Twinkle ha creato dei triangoli rossi. Fantastico! Anche il papà di Bunny rimane impressionato da Bunny che vola. Si danno un forte abbraccio. Oh, guarda! Mr. Sun è stanco. Penso che sia ora che vada a letto. Anche Bunny ha sonno. Dice ciao a Mr. Sun mentre fluttuano delicatamente di nuovo a terra. Oh! Twinkle ha creato dei cerchi verdi. Guarda come fluttuano dolcemente. Papà Bunny ringrazia Twinkle per la magica serata. Porta Bunny in casa a dormire. Buonanotte, Bunny. È una bellissima notte stellata. Bunny sta dormendo su una barca sotto il cielo luccicante. Oh, guarda, c'è Twinkle. Ha sganciato la barca di Bunny dalla postazione. Partono per un'avventura notturna sul fiume. Bunny adora guardare quelle belle stelle che fluttuano. Bunny afferra il remo. Vuole remare lui. Adesso Twinkle può guardare le stelle. È una notte davvero meravigliosa. Oh no! C'è una grande cascata là davanti. Fortunatamente, Twinkle ha un'idea. Guarda, sta usando la magia. Farà volare la barca a remi di Bunny. Twinkle e Bunny si stanno divertendo un sacco a remare nel cielo. Bunny salta in fondo in modo da poter vedere meglio le stelle luminose. Oh cielo, tutto quel remare ha reso Bunny molto stanco. Twinkle ha avuto un'avventura divertente, ma è ora che il piccolo coniglietto vada a dormire. Guarda, sono tornati a casa di Bunny. È stato un tranquillo viaggio sul fiume. Twinkle prende una coperta e copre Bunny, in modo che possa dormire tranquillo e al caldo. È proprio una brava amica. Buonanotte, Bunny! Buonanotte! C'è un bel tramonto e Bunny e suo papà sono seduti a pescare sulla riva del fiume. Oh, guarda! Ecco Twinkle! Twinkle brilla di polvere magica di stelle. Oh, Bunny sembra molto stanco. Deve essere già passata l'ora di andare a letto. Il papà di Bunny gli dice che è ora di andare a letto e lo conduce in casa. Il papà di Bunny e Twinkle accompagnano con attenzione Bunny a letto. Bunny traballa un po' quando ha sonno. Oh, guarda! C'è Mr. Sun fuori. È ora che anche lui vada a dormire. Twinkle vola fuori. Dice al sole assonnato che è ora di andare a letto. È molto felice all'idea di un buon riposo notturno. Twinkle spruzza un po' di polvere di stelle della buonanotte su Bunny. La polvere di stelle fa il solletico, ma aiuta Bunny ad addormentarsi. Twinkle ha una coperta tutta sua. Sembra che lei e il papà di Bunny abbiano trasformato la coperta in un'amaca. Guarda, c'è Mr. Moon fuori. Ora che Mr. Sun è andato a letto, tocca a Mr. Moon svegliarsi e illuminare il cielo notturno. Il papà di Bunny dà a Bunny un bacio sulla guancia e gli augura una buona notte. Vuole molto bene a suo figlio. Twinkle si sistema sulla sua amaca e si addormenta. Mr. Moon è felice di essere in cielo.
soffia dolcemente. La brezza penetra nella casa di Bunny e culla delicatamente Twinkle per farla addormentare. Buonanotte, Bunny! Buonanotte, Twinkle! Ciao, Twinkle. È notte quando tutte le stelle sono in cielo. Guarda, è la casetta di Bunny. E c'è il piccolo Baby Bunny. Sembra molto stanco. Per Baby Bunny è ora di andare a dormire. Puoi aiutarlo a prepararsi per andare a letto? Ecco, aiuta Bunny a lavarsi i denti. Spazzola bene, da una parte all'altra. Così. Bravo, Bunny. Adesso è ora di andare nella cameretta. Metti il pigiamino, Bunny. Bravo. Guarda, sul pigiama di Bunny ci sono le stelle e la luna. Delle stelle proprio come te, Twinkle. È ora di mettere a letto Bunny. Così. Adesso abbraccia il tuo pupazzo a forma di carota. Un abbraccio della buonanotte ed è pronto per fare la nanna. Per i coniglietti stanchi è ora di dormire. Esatto. Chiudi gli occhi. Buonanotte, Bunny. Brava, Twinkle. Hai mandato Bunny a fare la nanna. Buonanotte, Twinkle. Ciao, Twinkle. A cosa vuoi giocare oggi? Non sarebbe bello avere un'amica con cui giocare? Kitty Cat, vieni a giocare. Ciao, Kitty Cat. Come stai oggi? Penso che Twinkle voglia giocare. Non sembra divertente? Che bello! Ora potete giocare insieme. Twinkle, sembra che Kitty Cat ti stia copiando. Sta facendo la tua imitazione. Va tutto bene, Twinkle. Vuol dire che le piace quello che fai e che vuole essere come te. Copiarti è il suo modo di giocare con te. Molto divertente! Sei in equilibrio su una gamba. Chissà se Kitty Cat riuscirà a fare la stessa cosa. Brave tutte e due! Guarda! Twinkle ha fatto una giravolta. Fantastico! Siete le regine della giravolta! Cos'altro potete fare insieme? Che buffe! Avete delle nuvole sui vostri nasi! Uno, due, tre! È stata una bella avventura, vero? Stai copiando Kitty Cat, Twinkle? Che spasso! Ciao, Twinkle! Ciao, Kitty Cat! Ciao, Twinkle! Ciao, funghetti! Oh, credo che il funghetto abbia fatto un suono. Twinkle, forse potresti riprovare? Wow! E gli altri funghetti? Anche loro emettono suoni? Senti, Twinkle! Il suono è diverso da quello del primo fungo, vero? Twinkle, stai suonando! Brava! Questa assomiglia a una canzone che conosco. Puoi suonarla di nuovo, Twinkle? Esatto! Ciao, Sandy! Twinkle oggi si diverte con la musica.
sei qui per aiutarla. Forza, cominciate! Fantastico! Avete suonato insieme! Brava Twinkle! Brava Sandy! Ottimo lavoro! Ciao Sandy! Ciao Funghetti! Ciao Twinkle! Ciao Twinkle! Stai passando una bella giornata! Guarda, c'è Sandy il gabbiano. Vuoi giocare con Sandy? Tutto ciò che devi fare è arrivare sull'altra sponda del lago. Pronti? Salta su. Brava Twinkle. Guarda Twinkle, c'è un giglio. Riesci a saltare giù? Wow Twinkle, deve essere stato divertente. Riesci a saltare di lato? Hai quasi raggiunto Sandy il gabbiano. Sei stata brava. Hai fatto un salto su. Hai fatto un salto giù. Hai fatto un salto di lato. E adesso come arriverai sull'altra sponda del lago? Guarda, Sandy! C'è Twinkle! Ora potete giocare! Ciao, Twinkle! Ciao, Sandy! Ciao, Bunny! Cos'hai lì? È un palloncino! Ed è anche a forma di cuore! Wow! Bunny sta fluttuando lassù tra le nuvole! Ciao Twinkle! Ti stai divertendo oggi? Oh, guarda! Bunny ti ha portato un regalo! Twinkle, è stato proprio gentile da parte tua! Cosa si dice, Twinkle? Esatto! Grazie, Bunny! Ti è venuta un'idea, Twinkle? Wow! Stai facendo dei palloncini a forma di cuore, Twinkle! Ce n'è uno verde, ce n'è uno blu e ce n'è uno giallo. Questi regali sono per i tuoi amici, Twinkle? È un pensiero molto gentile, Twinkle. Hai dei palloncini per tutti i tuoi amici. Guarda! Il verde è per Mr. Sun. Il blu è per Kitty. E il giallo è per Bunny. Grazie, Twinkle. È una cosa meravigliosa quando gli amici si fanno dei regali. Mostra quanto ci tengono gli uni agli altri. Ben fatto, ragazzi! Ciao, ragazzi e ragazze! Ciao, Twinkle! Twinkle, al mare possiamo fare i castelli di sabbia. Dove sei andata? Un secchiello per fare il castello di sabbia. Brava, Twinkle! E una paletta per scavare nella sabbia. Bravissima! Ora la sabbia è nel secchiello. Cosa
cosa dobbiamo fare? È un castello di sabbia a forma di quadrato. Ottimo! Oh cielo! Un'onda ha portato via il castello di sabbia quadrato. E adesso dove vai? Vuoi fare un altro castello di sabbia? È un castello di sabbia a forma di triangolo, Twinkle. Ben fatto! Oh cielo! Sandy è andata contro il castello di sabbia. E ora? Dove vai? Vuoi fare ancora un castello di sabbia? Sandy, stai aiutando Twinkle? È un castello di sabbia a forma di cerchio. Brava, Twinkle! Brava, Sandy! Ottimo lavoro! Hai fatto un castello a forma di quadrato, un castello a forma di triangolo e un castello a forma di cerchio. E complimenti a Sandy che ha aiutato Twinkle. Ciao, Twinkle! Ciao, Sandy! Twinkle, saluta! Ciao, Twinkle! Stai passando una bella giornata? Cos'è quello, Twinkle? Attenta! Non vorrai farlo cadere! Guarda, Twinkle, sono delle uova colorate. Quante sono? 1, 2, 3, 4, 5 uova. Twinkle, cosa sta succedendo? Vuole giocare! Quante uova ci sono adesso? 1, 2, 3, 4 uova. Oh, guarda! È un uccellino blu. Quante uova ci sono adesso, Twinkle? 1, 2, 3 uova. Oh, guarda! È un uccellino giallo. Quante uova ci sono adesso? 1, 2 uova. Oh, guarda! È un uccellino verde. Quante uova ci sono adesso? 1 uovo. Oh, guarda! È un uccellino viola. Oh no, Twinkle! Se ne sono andati tutti! Sei triste ora che sei rimasta sola? Guarda, Twinkle! Sono tornati! Ciao, Twinkle! Twinkle la stellesso nel cielo! Ma guarda! Una luce a forma di stella la sta chiamando da terra! Sono gli amici della foresta! Così Twinkle scende a terra! È ora di giocare con Twinkle! Oh, guarda! Chissà cos'è! Che buffo! Un altro Bunny! Oh! È rimasto molto sorpreso! Ed ecco un'altra stella, proprio come Twinkle! Twinkle è felice di vederla! Che strano! Non è proprio come Twinkle! Quelle punte sono dure, mentre quelle di Twinkle sono morbide! Oh, Twinkle sta cercando l'altra stella! Ma l'altra stella non c'è! Oh cielo! Adesso Twinkle è triste! Sembra che Twinkle voglia che Orso vada a dare un'occhiata! Oh, c'è un altro orso! Che strano! Orso è confuso! Da dove arriva quell'orso? Oh, ora Orso ha capito! Riflette qualunque cosa faccia Orso!
Adesso tutti hanno capito. È uno specchio. Lo specchio mostra il loro riflesso, come un lago o una pozzanghera. Si stanno divertendo a fare delle facce buffe. Oh, credo che ora siano un po' stanchi. Che momenti divertenti! Ma il sole sta sorgendo e la notte è quasi finita. È ora che le stelline e gli amici della foresta vadano a letto. Twinkle deve tornare su nel cielo. Ciao a tutti! Ciao Twinkle, sogni d'oro! Twinkle la stella è su nel cielo. Ma guarda! Una luce a forma di stella la sta chiamando da terra. Sono gli amici della foresta. Così Twinkle scende a terra. È ora di giocare con Twinkle. Bunny e Orso hanno qualcosa da mostrare a Twinkle. Mi chiedo cosa sia. Oh, è un uovo di Pasqua. Che carino. Non emette alcun rumore. Ma ha un buon profumo! Guarda, l'uovo sta dondolando! E Twinkle lo copia! Questo gioco è proprio divertente! Oh oh, penso che tu l'abbia spinto troppo forte, Orso! Ops! Tutti cercano di prendere l'uovo! Dov'è finito l'uovo? Brava Twinkle! L'hai trovato! Oh! C'è un altro uovo! E un altro! Forse ce ne sono altri? Attenzione, Orso! Oh, cielo! Penso che Orso si sia seduto sull'uovo! Oh, guarda! È un uovo di Pasqua di cioccolato! Ecco perché aveva un profumo così! Questo significa che si possono mangiare! Gnam! Che buono! Che momenti divertenti! Ma il sole sta sorgendo e la notte è quasi finita! È ora che le stelline e gli amici della foresta vadano a letto. Twinkle deve tornare su nel cielo. Ciao a tutti! Ciao Twinkle, sogni d'oro! Twinkle la stella è su nel cielo. Ma guarda, una luce a forma di stella la sta chiamando da terra. Sono gli amici della foresta. Così Twinkle scende a terra. È ora di giocare con Twinkle. Bunny, Orso e Topina hanno qualcosa da mostrare a Twinkle. Uno, due, tre, quattro cucchiai d'argento! Uno per ciascuno di voi! Ma a cosa servono? Che bel suono! Hai creato il tuo suono di batteria, Twinkle! Cosa succede, Orso? Oh, Orso, puoi specchiarti nel cucchiaio! Bunny prova a vedere cosa succede a coprirlo. Ci vorrà molto tempo per scavare una buca con un cucchiaio, Bunny. A cosa stai pensando, Topina? Oh, hai trasformato il tuo cucchiaio in una giostra divertente, Topina! Guarda, è il vecchio gufo saggio! Lui sa a cosa servono i cucchiai! Oh, capisco! I cucchiai si usano per mangiare! E quelle fragole sembrano deliziose! Oh, sembra che Orso abbia molta fame! Gnam!
Oh, Orso sta usando il cucchiaio per mangiare, ma gli altri usano i cucchiai a modo loro. Ci sono molti modi in cui si può usare un cucchiaio. Orso, dopo tutte quelle fragole, non avrai più fame. Che momenti divertenti! Ma il sole sta sorgendo e la notte è quasi finita. È ora che le stelline e gli amici della foresta vadano a letto. Twinkle deve tornare su nel cielo. Ciao a tutti! Ciao Twinkle, sogni d'oro. La famiglia di... Ciao Twinkle, che bella giornata! Wow, guarda quei muri! Hanno delle forme diverse. Ci sono un quadrato, un triangolo, un cerchio. Oh, guarda Twinkle, quella nuvola sta andando verso il muro. Spero che non rimanga bloccata. Twinkle! Si è trasformata in un quadrato! Oh, guarda! Ne sta arrivando un'altra! Chissà cosa succederà, Twinkle! Oh, si è trasformata in un triangolo! Oh, ne arriva ancora una! Vediamo cosa succederà questa volta! Si è trasformata in un cerchio! È stato divertente. Vero, Twinkle? Twinkle, vuoi provare a vedere se riesci a cambiare forma come hanno fatto le nuvole? Allora, forza, Twinkle! Puoi farcela! Ti sei trasformata in un quadrato e sei riuscita a passare. Che idea geniale, Twinkle! Perché non provi con la prossima forma? Ce l'hai fatta di nuovo, Twinkle! Ti sei trasformata in un triangolo e sei riuscita a passare. Come sei intelligente! Manca ancora un solo muro. Oh, ben fatto, Twinkle! Ti sei trasformata in un cerchio e sei riuscita a passare proprio come ha fatto la nuvola. Sei molto intelligente, Twinkle. Infatti, sapevi cosa sono un quadrato, un triangolo e un cerchio. E hai potuto passare in mezzo al muro. Ciao, Twinkle. È stata una giornata molto divertente. Thank you.
Bunny, Orso e Topina vogliono mostrare una cosa a Twinkle. Chissà cos'è? Oh, non è solo una cosa, sono due cose. È un paio di scarpe. Ma cosa si fa con le scarpe? Non sembra vadano annusate o mangiate. Per cos'altro potrebbero servire? No, non succede niente se Bunny le colpisce. Provate qualcos'altro. Oh, dov'è finita Topina? Boo! Topina stava giocando a nascondino. Cosa proverete a fare adesso? Non credo che servano a quello, Bunny. Forse dovresti indossarle in un altro modo? Non credo nemmeno che vadano bene su quelle zampe. Esatto! Le scarpe si mettono ai piedi. Ma non credo che queste scarpe ti vadano bene, Bunny. Penso che siano troppo grandi anche per te, Twinkle. E sono decisamente troppo grandi per te, Topina. Perché non le provi tu, Orso? Eccoci! Ti stanno alla perfezione! Ora puoi provare a camminarci! Da dove viene quel cigolio? Che strano! Non c'è niente lì! Eccolo di nuovo! Penso che Twinkle abbia capito! Oh, sono le scarpe che cigolano! Orso non si sta muovendo, quindi adesso cos'è che cigola? È Topina! Stava giocando a nascondino! Che momento divertente! Ma il sole sta sorgendo e la notte è quasi finita! È ora che le stelline e gli amici della foresta vadano a letto! Twinkle deve tornare su nel cielo! Ciao a tutti! Ciao, Twinkle! Sogni d'oro! Gli amici della foresta sono contenti di giocare insieme nelle pozzanghere! Ma aspetta! Quello cos'è? È un ombrello! Ma a cosa serve un ombrello? Profuma? No! Forse serve per indicare le cose? Forse è una cosa che si può usare per scavare? No, forse no. Oh, wow! Si è aperto! Adesso ha una forma diversa. Ma non sappiamo ancora a cosa serve. Cosa succede se lo muoviamo? Sono tutti confusi. Chissà, forse è una piccola barca. No, non funziona bene come barca. Mi chiedo a cosa possa servire. Oh no, sta piovendo! Si bagneranno tutti! Guarda, l'ombrello mantiene Twinkle all'asciutto! Ecco a cosa serve l'ombrello! Brava, Twinkle! Il sole sta sorgendo e la notte è quasi finita! È ora che le stelline e gli amici della foresta vadano a letto! Twinkle deve tornare su nel cielo! Ciao a tutti! Buonanotte, Twinkle! Oh.
Twinkle e i suoi amici della foresta indossano i loro costumi di Halloween. Sono davvero entusiasti per Halloween. Ma aspetta, che cos'è? Oh, è spaventoso! Mi chiedo cosa sia. Che strano oggetto rotondo. È qualcosa da schiacciare? Oh, forse è qualcosa da sgranocchiare. Forse è un po' gommoso, ma non è male. Quindi è qualcosa da mangiare. Twinkle non sa cosa sia, ma lei sa chi potrebbe saperlo. È Woo! Lui saprà cosa fare. Oh, è una lanterna di Halloween. È una decorazione di Halloween che si fa con una zucca. Spiega che si deve semplicemente prendere una zucca, svuotarla e incidere un viso. Si possono persino trasformare i pezzi raccolti in una gustosa torta di zucca. Wow! Twinkle e i suoi amici hanno intagliato la loro zucca. Sembra proprio inquietante. È stato un Halloween fantastico. Ma il sole sta sorgendo e la notte è quasi finita. È ora che le stelle e gli amici della foresta vadano a letto. Twinkle deve risalire in cielo. Ciao, Twinkle. Ciao a tutti. Ciao, Twinkle. Guarda quanti bei girasoli ci sono nel campo. 1, 2, 3, cucù! Brava, Twinkle! Oh, ciao Sandy! Anche Sandy era nascosta dietro a un girasole. Bel nascondiglio, Sandy! 1, 2, 3, cucù! Brava, Sandy! Hai visto? C'è Mr. Moon! Era nascosto dietro quel girasole. Uno, due, tre, cucù! Bravo, Moon! Laggiù, dietro quel girasole. Ecco Sam che viene a giocare. Anche a lui piace giocare a nascondino. Forza, ragazzi! Guarda! Stanno volando tutti verso il cielo. Ancora una volta. 1, 2, 3, cucù! È proprio divertente! Penso che adesso stiano giocando tutti a nascondino. Vai a cercarli, Sam! Ecco Sandy. Ecco Moon e... Oh! Ecco Twinkle! Che spasso! Ciao a tutti!